fuga, fuga. Scrittore in fuga, col cranio fracassato, a porta palazzo, dolcezza di agrumi. Su camion da Sicilia, pure odore capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati, verbi, aiuole, linee austere, palazzo madama e madamine corrusche con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi, nelle umide casse al mercato del pesce bianche trombe, scosciate majorette, dalla collina in primavera e fluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, Salesiani e albergo a ore con cioccolatini, mattutini, quando Corso Regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore sotto il tailleur metamorfosi e rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in Corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì. E da Superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi luccicanti di scaglie roteanti, luci azzurre col profumo di lustre conchiglie da cui Venere incompresa nasce al prato di Via Arton con saggezza di condom. Al meglio che non coglie nessun film per Via Roma griffata di stronzette, l'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa, e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda, col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, tra parenti fastidiosi e inquietanti presenze di eminenze, mimetici avvocati, annotati, annottai, bottegai, anarricchiti, analfabeti, devoti, ma soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale. Ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto, dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride, lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia, riprende la fuga, la fuga, la fuga.